Bella vecchi dravoni, sono Daryl e siamo tornati qui con un nuovo episodio, no, con un nuovo episodio, per la prima volta Rocket League, un nostro canale e non c'è Xenic, credibile, credibile, vabbè, intanto siamo già presentati, eccoli qua, Zamp e Frax, ciao a tutti, non c'è Xenic perché stiamo registrando questo video di sera e quindi sta a casa e non poteva venire e oltretutto sarebbe inutile perché non ci sa giocare, quindi non si può giocare in due su questo gioco nella stessa play, quindi ciao. Ah, è Xenic, non c'è, che sta a far polare. Ma qui già ha trovato la partita? Sì, io sono dentro. Oh, ma hai visto io? Sono partito, è incredibile, cosa sta succedendo? Hai visto io, c'ho una macchina che non esiste. Eh, raga, in che porta segniamo? Eh, quella blu. Oddio, mamma mia, quello è polato. Ho parato più 50, è incredibile, vai Frax, l'abbiamo fatto oggi, sappiamo come funziona. Cazzo. Cazzo, sto andando. Quando si dice cogliere la palla al balzo, vai Frax. Vai. Vai. Gira il porta. Dio, secondo me, raga, io è quotato tanto. L'ho fatto, l'ho fatto, no. È quotato tanto che non faremo un gol. Sassito, che ora gliela prendo a questi coglioni. Vai, vai, vai. Prendiamoci dalle palle. Dai, andiamo, Vivina. Che cazzo fai, Frax? Lo stavi sul cazzo. No, l'ho fatto, l'ho fatto accelerare troppo. No, cazzo. Continua da botte a darle. No, no, raga, stanno arrivando troppo vicino. È gol. Oddio, è deficiente, è deficiente. Oddio. Cos'è questo sfogo? Fai, porca troia. Dai, vai te. Spingi la, spingi la carne. Buttala dentro. Ma che hai fatto, papà, fa il culo che pippa. No, hai preso un palo più grosso. Questo rack mie mi ha rotto il cazzo. Sono fallito nella vita. Eccola, la mia palla. La prendo io. La prendo io, la porto dentro. No. Via, via. Bravissimo, Daryl. La vado a prendere, figlio di puttana. Se dice Daryl. Mettila a mezzo. Buttala in mezzo, Fra. Grande, grande. No. Dai, dai, che segno. Mettila a mezzo. Zitto, zitto. Ha fatto tutto da solo. Che giocatore, signori. Incredibile. Incredibile. È stato soffertissimo sto gol, mamma mia. Guardalo. Retrovarcia. Inside. Puttante tre chilometri. Togliti, togliti, togliti. È fatto. Mamma mia. Che prepotenza. Solo così, Fraz. Solo così a porta libera, eh. Che prepotenza. Incredibile. Una cattività. Guarda, guarda. Sta macchina ti rispecchia, bravo. 106 chilometri orari. Porca puttana, è il mio reo. Non è un caso che hai preso la macchina più grande del gioco, vero? Sì. Perché è il mio pene. Sì. Di solito chi ha la macchina grande è il pene piccolo, lo sai. Ma quello è per i cani. Lo stesso per i cani. Cos'era quel verso molto... Che era quest'altro gol? Che cos'era quest'altro gol? Scusate se esisto, eh. Chi è che ha detto che ci sfondavano? Guarda, guarda. E ne prende uno. Se la porta di là. E lo prende un'altra volta. Dubbia. 3 a 0, signori. Che giocatore. È nitidamente lui. Fraz. E questa è mia. Questa dentro la dobbiamo sbattere. Uuuuh. Dai, fra. Sono merda. Uuuuh. Tripletta. Non me la poti lasciare questa. Tripletta. Guarda. Ah, tu la sbagliavi. Guarda che roba. Ah, tu la sbagliavi, dai. Voglio la palla, la palla è mia. Levati, blu del cazzo. Te sono sempre piaciute le palle. Sì. Zamp se la porta dentro. Sbatteli. Bella, Fran, mi è piaciuta questa. Bella, Fran, mi è piaciuta anche di più. Oddio. Oddio. Vai, fra. Sbatti da dentro. Passa in mezzo. No. Eccola. Sì. No. No. Ho preso la traversa. Sì, voglio dire, l'angolino. No. No. Traversa. I hate you. Esco, Darryl, grande. I'm gonna sbattere dentro. Non era semplice. Dammela, dammela. Hai fatto, l'hai fatto. Bello, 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 bello. No. Oddio. L'ho mancata. Olè. Ancora. Quattro. Vuole il poker, God's Frax. Man of the match, Darryl. Guarda come l'ho missata. Sono arrivato a tutta velocità, l'ho mancata. Le fa esplodere qualsiasi cosa. Basso. Basso. Ma stiamo a fa male, eh, Zamp? Sì, che è mia. Sì, Darryl. Sì, l'ho fatto. Sì, l'ho fatto. No. È mia? No, Frosho. Senza offesa per gli omosessuali. Me l'hanno fottuta la grande. Ero lanciato verso... In mezzo. Dattemela che questa la prendo. La prendo dentro. La sento dentro. La sento tutta dentro. Lo sfrax, incredibile. Ancora in mezzo. Ancora mia. No. Un minuto rimasto, ragazzi. Io non voglio farli segnare. Esplode. Che cazzo è successo? L'ho fatto esplode uno. E levatevi dal cazzo. L'ho fatto, l'ho fatto io. Ce la faccio. Turbo, turbo. No, l'ho mancata. Vai. È mia. Vai, diavolo a te. No. No. Va bene, va bene. Dai, regà. 5 a 0, cioè. Scusate, se esisto, eh. Ho sbloccato l'antenna a cuore. Che carino. Sono pronti? Un secondo, via. Quella porta deve essere nostra. Verso la vittoria. Stavolta nell'arancione dobbiamo segnare, no? Non c'è problema. Ho preso di culo. Talla, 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 talla. Vai, fallo. Sì, è una parola. Guardate, cazzo. Ma che è facile. No, questo mi ha fatto schizzare. No, sì, l'ho messa dentro. E mi ha dato l'assist. Non so perché, regà. Guarda, guarda che cosa stavo facendo. Ma guarda, ci stavamo in tre. Questo mi ha schizzato. Tutti in là sono. Il gol d'avventura. Il gol d'avventura è sempre il mio. D'avventura? Avrei sempre le danze. Ma la domanda che ci stiamo ponendo un po' tutti è. Daryl, riuscirà a fare gol? Oh, questo gol. Si entra, regà, ho vinto il mondo. Oddio. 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 Che cazzo ha fatto? Eh, il primo tocco mi ha dato a me. Regà, che cazzo ha fatto? Eh, sì, guarda che se io l'hai messo a Benedetta, se no non segnava. Madonna, zampetta. Dai, regà, road to goal. Porca troia. Let's go, BGs. Sono casata adesso. Che cazzo? Sempre il primo tocco, incredibolo. È schizzata in the air. Eccolo. Eccolo, è mio. Vai, Daryl. Lo faccio. Sì. Daryl può segnare. Guardalo. È una leggenda, con arsis dell'avversario, quasi autogol. Che gol difficile che ho fatto. Gol difficilissimi. Un secondo. E via. Incredibile, questa deve essere mia. L'ho fatto. Oddio. Che ha preso? Ragà, no, l'ha parata un'ora. Eh, che ha preso? Ah, no, è dei loro, è dei loro. Mucchio selvaggio in aria. La sbatto via. Grande, Zamba. Che prepotenza questo ragazzo. Si riparte. È mia, è mia. Ed è gol. È tu. Va bene, ragazzo, ma che team siamo? Eh, io e Zamba. Perché lo stavo perdendo. Che strutso. Lo stavo perdendo. Daryl che stava là sotto e mica ha saltato per tirare la palla. Non mi guardava. Ora proprio per le scontrate. Quello, attenzione, Daryl stava per fare cose della vita. Lo faccio, lo faccio. Dai, Daryl, sbatti da dentro. No, che l'ha parata. Il cazzo l'ha preso. No, uno mi ha fatto una parata a history. No, l'ha fatto, regalo. No, grande jump. Cosa ha fatto? Cosa ha fatto? Finché ci sono io qui, non passa un cazzo. Cato, roglie. Se mi arriva la palla giusta, io vi giuro. Eccola, si parte. Rotto goal. Daryl, sbatti da dentro. Non ce l'ha parata mai. L'ho fatto già un gol, zitto. Sì, ma era quasi auto-goal di quel tipo. Vai che vai. Uno che fa tapin. Grande. Hai visto? Hai visto? Il primo assist di Daryl, incredibile. Tiè, al bacio proprio, guarda. Manco Totti. C'è la bandiera italiana di Daryl. 105 all'ora, signori. Elevatevi. Bravo, Fra, bravissimo. Mettila a mezzo. In mezzo, a mezzo. In mezzo, tapin. Gervinio, Gervinio. No. No, no. No, no, no. Gervinio. È Gervinio. Oggi con gol. È mio. No, Zamp. Eh, va bene. Olè. Mincitore è bro. Raga, stanno a litigare sotto casa mia, Boni. No, vero? Vabbè, raga, io chiudo il video perché mi devono vedere la litigata. No, vero. Allora, ragazzi, direi che ci fermiamo qui perché abbiamo fatto le partite perfette e ringrazio il nostro team, ovvero, cioè, il loro team perché sono loro due i più forti. Zamp e Frax. Esatto. E io sono servito a poco, però un golletto l'ho fatto, quindi va bene così. Se vi è piaciuto questo video ci arriviamo a 10.000 like. E forza, porca puttana. E forza, tio. Lasciateli e torneranno per un nuovo episodio di Rocket League. Lo squadrone che prende zero gol in due partite. Incredibile. Incredibile. Dieci gol fatti, zero subiti. 10.000 like. Da Zamp e Frax è tutto. Ciao. Belli.